Cappo fa caldo, come si traduce caldo? Hot Ma sei serio? Caldo è hot, al 100%, vai avanti Vabbè, rimaniamo in tema estate, va? Se ho caldo vado al mare, come lo traduciamo? Mare? Mare... sì! Allora, secondo il mio parere, mettere il futuro della lingua americana in mano a un mazzo di carte mi sembra una stronzata Aspetta, eh, che sto verificando se me ne frega qualcosa del tuo parere... No, non me ne frega un cazzo, vai avanti Vabbè, allora, facciamo che siccome ho caldo mi riparo all'ombra di un albero Traducimi albero Allora, albero, facciamo... tre Ma non si può fare tutte le volte quello che vuoi fare te, però... Sto creando, stai il sito e scrivi, scemo Vabbè, comunque, visto che ho detto due volte fare, traducimi fare Due! Vai a fare in culo, dai, adesso stai a vedere che magari sei anche in grado di tradurmi culo Ma è chiaro, asso! Scrivi, coglione! Ha, ha, ha!